Siamo a raduno dalla partenza e dall'avventura. Siamo a raduno dalla partenza e dall'avventura. Siamo a raduno dalla partenza e dalla partenza. Siamo a raduno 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 dalla partenza. Siamo a raduno. Siamo a raduno dalla partenza. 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 and then the green ah ok so now any appreciation like a tip you want to give us ok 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 so now ok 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 ok